Ehi, ma secondo voi io sono normale? Visto da vicino, nessuno è normale. Chi decide cosa è normale? Infatti, chi decide cos'è normale? La normalità è solo un concetto, la normalità è sopravvalutata. La normalità è solo un concetto, la normalità è sopravvalutata. La normalità è sopravvalutata. E la gallina di te, l'anima si sbocca. La normalità è solo un concetto, la normalità è sopravvalutata. La normalità è solo un concetto, la normalità è sopravvalutata. La normalità è solo un concetto, la normalità è sopravvalutata. La normalità è solo un concetto, la normalità è sopravvalutata. La normalità è solo un concetto, la normalità è sopravvalutata. La normalità è solo un concetto, la normalità è sopravvalutata. La normalità è solo un concetto, la normalità è sopravvalutata. La normalità è solo un concetto, la normalità è sopravvalutata. La normalità è solo un concetto, la normalità è sopravvalutata. La normalità è solo un concetto, la normalità è sopravvalutata. La normalità è solo un concetto, la normalità è sopravvalutata. La normalità è solo un concetto, la normalità è sopravvalutata.